Si prega di mantenere la calma. Noterete un leggero cambiamento dell'ambiente. Non abbiate paura, fa tutto parte del piano. Il sito del super nido di sangue è vicino. È da dove l'invasione è iniziata. Il posto più antico e corrotto del pianeta. Uno scontro duro, dove l'Ark è stato sconfitto dai demoni.
nella transizione dei nostri amici verso il loro nuovo mondo.
grande calderone dell'universo.
passaggio. Provale.